Buonasera e bentornati a un nuovo appuntamento con Pianeta Dilettanti. Ritorniamo a parlare di sicurezza e del comitato tecnico del CTS assieme a Stefano Rismondo, che è ritornato, responsabile di sicurezza del CTS. Benvenuto e bentornato a Pianeta Dilettanti. Buonasera Alexis e buonasera ai telespettatori. Chiedo alla regia se ci può già proporre un logo del quale appunto vogliamo parlare, un logo che fa riferimento al tema della ripartenza del mondo dei dilettanti. Eccolo qua, riprendiamo il calcio in sicurezza. Che cosa significa? Cosa volevate anche trasmettere con questo logo? Beh, diciamo che fin da subito il comitato regionale con il presidente Canciani in qualche modo voleva dare un segnale anche di ripresa dell'attività calcistica dilettantistica, e quindi è stato pensato un logo che in qualche modo nella sua locuzione andasse come dire, a riassumere i tre concetti principali, certo, che sono quelli della ripresa dell'attività, che sono quelli appunto della sicurezza, perché l'attività deve essere ripresa in sicurezza, e non ultimo l'amore per lo sport, ma in particolare in questo caso l'amore per il calcio. Certo, e vogliamo parlare anche di quanto sia stato importante la vaccinazione anche nel mondo del calcio dilettantistico, con l'obbligo del Green Pass, e quindi il fatto che in tanti poi si sono avvicinati al vaccino anche proprio per fare sport, giusto? Beh, diciamo che appunto l'introduzione a livello nazionale del Green Pass, rafforzato, semplice che sia, Sì. sia nel mondo del lavoro che poi alla fine anche nella vita quotidiana in qualche modo, ha certamente spinto molto la campagna vaccinale, e quindi come dire, la gestione delle società proprio per la presenza del Green Pass, in qualche modo la gestione dell'emergenza all'interno delle società è stata ben più semplice, proprio appunto perché la campagna vaccinale aveva avuto un impulso rilevante. Poi come dire, abbiamo visto tutti i risultati della campagna vaccinale, quali sono stati, e del ritorno alla quasi normalità. Purtroppo non è ancora così, ma insomma tendenzialmente si sta un po' ritornando alla quasi normalità, diciamo. Certo. E appunto nella scorsa puntata abbiamo parlato di protocolli, di protocollo sicurezza, degli aggiornamenti, ma vogliamo ricordare che per essere sempre al corrente di tutte quelle che sono le novità, ci sono la Lega Nazionale, cioè la FIGC, il Comitato Regionale, ha voluto lanciare dei comunicati, delle circolari, proprio per tenere sempre i contatti diretti con le società. Sì, diciamo che piuttosto che aggiornare il protocollo, che era non sempre semplice, la scelta del comitato regionale e quindi del presidente Canciani è stata quella appunto di emanare delle circolari esplicative piuttosto che come dire, delle integrazioni, insomma. Questo proprio per far sì che i comportamenti siano più omogenei possibile all'interno appunto della regione, all'interno delle società, e quindi sono stati affrontati dei temi specifici appunto con questo strumento, lo strumento delle circolari. Ecco, parliamo di futuro, dei progetti futuri, perché mi sembra di capire che il presidente Canciani assieme a voi sta lavorando davvero bene in tema sicurezza e in prospettiva futura. Sono curiosa di capire che cosa si intende quando mi dite progetto scudo del presidente, per esempio. Beh, diciamo che è tutto in fieri in questo momento, ovviamente, però appunto l'idea caparbiamente voluta dal presidente Canciani e dal comitato, che ha trovato peraltro anche pieno riscontro nello stesso CTS, è stata quella appunto di provare a concepire un progetto appunto dal nome Scudo del Presidente. Ecco, l'idea di fondo è quella di, come dire, di porre in essere attraverso questo strumento tutta una serie di cautele legali e di strumenti giuridici che vadano in qualche modo a tutelare le responsabilità in primis dei presidenti, ma non solo, perché
le responsabilità poi ricadono anche gli altri componenti, diciamo, delle società, e quindi creare tutta una serie di strumenti, come dicevo prima, che in qualche modo mettano in sicurezza l'attività dei presidenti in primis. Diciamo che l'intento è quello di attenuare le responsabilità, perché ovviamente il rischio zero non esiste, Certo. però adottando una serie di strumenti come dire, procedendo con una certa, appunto, con una certa linea, si possono ottenere anche dei risultati da questo punto di vista. Ma le società sono già al corrente o siete ancora in fase di, diciamo, programmazione del progetto? Beh, diciamo che il progetto è stato ampiamente preannunciato dallo stesso Ah, ecco. Presidente Canciani all'epoca della sua rielezione, perché era uno dei punti di forza della sua, come dire, della sua futura attività. In realtà l'idea è quella di in qualche modo trovare dei modelli semplificati di gestione della sicurezza Ecco. all'interno delle società. È ovvio che stiamo parlando di modelli semplificati perché gestire la sicurezza aziendale è un fatto complicato, però adattandole alle realtà calcistiche, all'associazionismo, piuttosto che insomma alle piccole realtà locali, si riescono a individuare dei modelli che in qualche modo tutelino i presidenti e i suoi collaboratori nei vari ambiti. Non ultimo, ad esempio, l'ambito antinfortunistico, piuttosto che la salute e sicurezza nel contesto lavorativo. In questo caso le associazioni spesso vengono equiparate a delle aziende vere e proprie. E anche, ad esempio, in caso di, come dire, di reati di tipo tributario piuttosto che di tipo fiscale, nelle quali le società potrebbero sempre incorrere, loro malgrado evidentemente, ma è sempre possibile che accadano delle situazioni di questo tipo. Quindi l'idea è quella di tutelare le società con gli strumenti che noi abbiamo a disposizione. Li stiamo perfezionando e probabilmente l'idea sarà quella di pubblicare dei protocolli piuttosto che dei documenti facsimili, piuttosto che, diciamo, tutta una serie di strumenti che diano la possibilità ai dirigenti e ai presidenti, previa approvazione di questi strumenti all'interno dei propri organi societari, insomma del loro consiglio direttivo piuttosto che dei loro organi collegiali, e di in qualche modo una volta adottati questi strumenti, porre in essere tutta una serie di cautele. Certo, ma se dovessimo parlare del post-Covid e di quello che ha lasciato in qualche modo l'emergenza sanitaria in tema sicurezza, e quindi guardando a quello che ci ha lasciato, quelli che sono i progetti futuri, che cosa possiamo dire? Beh, senz'altro questo periodo così lungo e difficile ci ha lasciato tante cose negative, però qualche positività c'è stata, insomma. Intanto abbiamo acquisito una nuova coscienza ed abbiamo acquisito anche una certa consapevolezza che va in qualche modo sfruttata al massimo, no? Quindi credo che con la collaborazione e con la perseveranza diversi problemi si risolveranno. In realtà è vero che, come dire, oggi c'è una coscienza diversa, specialmente nell'ambito della salute e della sicurezza. Oggi le cose non vengono più lasciate al caso, siamo stati, come dire, abbiamo avuto delle grosse difficoltà e abbiamo capito che certe cose non si possono più lasciare al caso, ma bisogna gestirle in maniera, non dico manageriale, perché stiamo parlando appunto di società sportive che talune hanno anche delle dimensioni molto modeste, talune anzi invece sono molto più grandi e più organizzate. Però dalle piccole alle più organizzate sicuramente le cose non si possono più lasciare al caso. Un'altra idea che invece
potrebbe dare una mano nell'ottica di cui parlavo prima, quindi della tutela delle responsabilità appunto dei presidenti, dei suoi collaboratori, potrebbe essere quella di istituire all'interno delle società, sempre con dei modelli semplificati e in un contesto appunto di predisposizioni eccetera, degli organismi di vigilanza ai sensi della 231. Sì. Insomma, sono degli organismi che in qualche modo vanno a verificare che tutte le procedure vengano attuate, che i regolamenti e i documenti che in qualche modo la società sportiva o l'associazione in questo caso adotta e persegue, eccetera, che siano sempre aggiornati e che funzionino al meglio, se non altro per attenuare le responsabilità. E qui mi sembra anche di incontrare lo stesso interesse del Presidente Canciani e del Comitato. Potrebbe essere quella anche di istituire anche all'interno dello stesso comitato regionale un organismo di vigilanza che in qualche modo vada a tutelare anche l'attività stessa sia del comitato e sia del suo presidente. Quindi un monitoraggio, un aiuto in più. Assolutamente, certo. Questo è l'obiettivo. Certo. E immagino insomma che le società apprezzino questo aiuto in più. Ma direi di sì, di riscontri ce ne sono stati. È chiaro che non tutti insomma erano d'accordo, insomma hanno avuto delle difficoltà di applicazione eccetera, però la burocrazia spesso può aiutare proprio per un discorso di responsabilità. Certo. Noi siamo in chiusura, ringrazio Stefano Rismondo per essere stato in nostra compagnia, per aver parlato del CTS in queste puntate, grazie mille, buon lavoro, buoni progetti futuri, visto che ne avete tanti, grazie Grazie davvero. Alexis, buonasera e buonasera a tutti. Noi ci vediamo alla prossima puntata di Pianeta Dilettanti, buona serata.